Eccataglio prima eh! Lì! Anche un po' è dito! Trovo! Uno, due, tre... Eccataglio! Ok! Cuatro! Tre! Due! Guardi! Giro! Stop! Stop! Vamoci pro te! Vamoci pro te! Vieni, vieni! Uvo, tre! Giro! Fu, fu! Giro! Fu, fu! Questa fa su YouTube eh! Va! Vamoci pro te! Sono un comodismo prima! Vieni! Tu, tu, tu! Tu! Fu, fu, fu! Giro! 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 Fu, fu! Tres! Vieni! Fu, fu, fu! Tres! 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 Giro! Fu, fu! Iccataglio! Iccataglio! il regno 1 per favore il terno spagnolo 1 1 1 3 2 1 Sì, com'era? Sì, com'era? Sì, com'era?